E cosa aperti a sto qui non sabia se è l'ora di giocare. E l'ora non parla? Papi è l'ora di... Sa bientôt. Vedete, lei giochiamo. Salute a tutti, a ringraziarvi di essere con noi, felici di ritrovare giocare insieme ai Sabiantoni. Auguriamo le nostre squadre di stasera. Volta Paso, seconda partecipazione a squadra di Liga Corsa di Handball. Salutiamo a Mariluz, a Marc-Antoine, a Giovanni, salute. Tutto va bene? Sempre bene. In questa annata di handball è tanta festa. Allora, poi ne parliamo più. Due parole in Liga Corsa di Handball. Allora, siamo a Liga Corsa di Handball, abbiamo più di 1200 praticanti dell'isola, ci sono 14 squadre che giocano in Dea Corsica e la Liga era creata in 1978. 40 anni. 40 anni. Siamo vecchi, eh? E potete allegare, non si vede mica lì, vi tenete bene. Poi ci sono 5 squadre in Corsica che giocano a livello nazionale, in Giovadilla. Giocate stasera contro la squadra di Bancalari. Allora, salutiamo a Pascal, Barté, Antoni, salute. Salute. Chi è la squadra di Bancalari? Due parole non ta vostra squadra. Siamo una banda di amici, e a me mi hanno proposto di bene a giocare con voi e sono stato abbastanza felice, e abbiamo mandato ai miei amici che si rivolgono bene con me, mi hanno detto sì. Perché spartete tutto, Voilà, spartiamo tutto. Vere amiche. Allora, mi hanno detto che ce n'è uno che gli piace a cantare, mi si pare che gli Barté. Gli Barté. Vero o no? No. Come no? Mi hanno detto che sì. E poi mi hanno detto di no, che ce n'è un altro, tanto, si faccia come si dice, un decor. Conoscete l'emissione La Canzonetta? Perché quella che l'ha fatto il decor? L'ha giocato io. E voilà. E voilà. È belluccio, eh? Quella di che abbiamo sorella che presenta, e un giorno mi ha domandato se vogliamo qualcosa, un po' di funghi e tutto questo. Ho detto non c'era mica problema, e così l'abbiamo fatto. Una storia di famiglia, dunque, un fratello di Francine, Massiani. A ringraziarvi di essere con noi, allez. Sarete un buongiorno, quando vi dite. Allez, salutiamo a me Sapientone, a me, Patrizia Gatacega, salute. Buonasera, salute a tutti. Artigiani contro sportivi. Belle squadre. Interessante. Allez, giochiamo a Raffica. A Raffica, sapete, ora ci voleva rispondere il più presto possibile a un'epoca di domande. Picchiate non tu funzo, mani non tu funzo, così, siete pronti. Rispondete bene, pigliate 20 punti. Prima domanda. A chi è questa famosa canterina di New York, maritata con Svitz in Bonifazio in 2010? Chanteuse originaire de New York qui s'est mariée en 2010 à Bonifazio avec le chanteur Svitz. Bello nome. Mi pare Alicia Keys. Risposta una. Lo sappiamo anche io. Si interessa ai matrimoni. Di sicuro. Il lit la publication des banques. Cerchiamo sa città italiana in dove si trova a Galleria degli Uffizi. In Firenze. Le type, il est people et il voyage. Risposta una. Una città italiana, Laurent, Galleria degli Uffizi, dove si trovano di sicuro tante opere magnifiche, particolarmente quelle del Rinascimento. Si può trovare d'altronde la famosa nascita di Venere. Un'altra domanda. Chi giocatrice di tennis originaria di Palneca ha vinto Wimbledon il 2013? Marion Bartoli. Donc on a people, on a voyage, on a sport. Risposta buona.
Marion Bartoli, Barreghela, Ribiglia, a Yuga, qui nous 2018, allora buona fortuna Marion. Allez, un'altra. Come si chiama l'alcol di riso fatto in Giappone? Sake. Sake. Il bar, hein. Mais là-bas, ça boit. Risposta 1. L'ultima domanda di Sarafica, Stoarnese, è indispensabile per pesca la ligosti. Parliamo di l'outil indispensable pour pêcher de langouste. Avec quoi, les gars Non. Oui, non, là, c'est un as, mais je sais pas comment c'est. Una nassa. Non so se si dice come. Una nas, la nas, parce que le type pêche aussi. Risposta 1. Voilà, et Dunque, di un sabefa tradizionale, di ravata di unco o di morta, dunque vata dai pescatori e gli stessi. Allora, bon, avete 20 punti comunque, eh? Sono in testa con 80 punti. Continuiamo e giochiamo a Variavia. Allora, papilla un po' di punti a Variavia. Una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e Patrizia vi faccio 3 proposte. Rispondete bene, ripetete appena, fate la vostra scelta, così pigliate 20 punti. Se vi sbagliate vi cacciamo i 20 punti e regaliamo all'altra squadra. Cominciamo con la squadra di Bancalari, passa prima domanda. In da vola di sposata. Di chi sto figlio si scorda la sposa partendo a un matrimonio? Tra. Allora, Vattodia, Agonsola o Staccio? Dans la légende de la sposata, quel est l'ustensile où lit la jeune mariée en se rendant à son mariage? Ah, Gonsola. Risposta 1. Ah, Agonsola. Dunque, sta zidella, a fine sta giovanota, che si aveva sposato un signore, quando è perduto da un matrimonio con tutto il suo corteggio, ma si aveva abbiato tutto in casa e a mamma non l'ha lasciato nulla, manco una gonsola. Dunque, la gonsola di per acciare o vorno, o a merdia, per il bene. E dunque a mamma furiosa la lampadona estema e tutto il corteggio con la sposa, sono stati bedrivigati. E ora si buono vidia qua su. A Variavia continua con questa domanda. Chi arboro è il simbolo di un Libano? Tra. L'acero, o gedro o a balma o balmo. Di un cedro. Gedro. Cedro. Va di un teso da via, o cedro, lo cedro, risposta 1. È conosciuto assai il gedro di Libano, dunque è un erboro che cresce assai uguale, che dia anche un simbolo, appena come il gibres, un simbolo di eternità, dunque è un bello simbolo. C'est l'heure du dessert. Cerchiamo un nome di suo dolce che fu inventato da Alexandre Mika in 1955 in Francia. Tra. Allora, sarà a religiosa, a dorta dropesiana o Ubarigi Brest. In 1955 da Alexandre Mika. Tropesiana, religiosa tropesiana, Parigi Brest. Religieuse, Hein? Moi, je fais Paris-Brest sur ça. Allez, Pendant un voyage. Hein? là, C'est Paris-Brest pendant le voyage. Allez, c'est l'autre. allez, Allez, vas-y, vas-y. commence. Paris-Brest. Le Paris-Brest. Misibar e Parigi-Brest è assai più anziano. Misibar, Perché era torta tropediana, la tarta tropesiana. 1955. Infatti, bigonto a storia che corrisponde a creazione. Fine a creazione no, perché chi sto cucinaro, dunque polonese, era incaricato di fare un mangiare durante un film E Dieu crea la femme con Brigitte Bardot di Vadim. E dunque a proposito su iscoto che è l'udenia e a sua mamone. Dunque questa dorta a crema dentro e Brigitte Bardot e tutti gli altri le piaciuto assai e dunque così è diventata assai popolare.
Basta poco de volte, E qual è? Tocca a noi per l'ultima domanda di Savaria Via. Quale ha scritto la canzone A Rombo di Cantà, interpretata dai Muvrini, tra A Rombo di Cantà di Giovan Francesco Bernardini, Alano Di Meglio o Giovan Teramurocchi? Il me semble que c'est un 10 000. Je suis pas sûr. A Rombo di Cantà. Qu'est-ce que vous en pensez? Moi, je te laisse lécher. Ouais, je te suis. Pa noi non sapevo mica bene, ma domanderei a Alano Di Meli. Allora, l'anno di meglio. Può essere, perché ne ha scritto un'epoca di canzoni, ma dirà Giovan Teramurocchi, ascoltate. Da Rigoni. Ecco uno dei primi successi di I Muvrini. Allora, dopo Savaria Via, avete 40 punti, a Lega di Handball, la Liga Corsa di Handball è in testa con 100 punti. E salutiamo in un pubblico che sciacamagna di stasera, la socio Basta Parla, saluto e ringraziamo di essere con noi. E ora di giocare a trappola. Ci sono sempre sorprese giocando a trappola. E ora cominciamo con la squadra di Bancalari che hanno preparato una domanda. Allora, se rispondete bene, pigliate 40 punti. Se non avete mica risposto, si pigliano i 20 punti. Dunque, la squadra di Bancalari. Dunque, la trappola concerne Bancalari. sens de la déduction extraordinaire. Allora, chi parla la corsa sarebbe la traduzione di Varlop, arnese di Bancalaro. Déjà en français, je ne le connaissais pas, donc ça commence bien. Donc, chi parla la corsa sarebbe la traduzione di Varlop, arnese di Bancalaro. Sapete ciò che è la Varlop? No. Manché io non capisco. Qui all'inizio forse spiega ciò che è a Varlop in francese. No. Se no di una trappola, una piccola trappola. Di un pozzo piuttosto che una trappola. Una trappola qui, la Varlop. Dite una parola così. A Volpa. A Volpa. A che? A Volpa. Perché i bancalari utilizzano a Volpa. La Varlop, no, dire a Piala. Chi dice di a Piala e a Varlop? A Biana, la Varlop, è un grande pianello per addirizza, in principio per addirizza è daule, un pianello lungo. D'accordo, un rabot donc, un grand rabot. Dunque accettava di noi un pianello. Un pianello, ma è un piccolo un pianello, eh? Un pianello di un piccolo. È più tubo. E più tubo. Va. A Biana è più lungo. Je vous rejoins là-dessus. No? Abbiamo imparato qualcosa, Voilà. Allora, Liga Corsa di Handball, una domanda che concerne Voilà. Allora, bella di noi. In che annata è uscito il primo disco di Cantavo il corso? Quelle année? Ça, on peut trouver. Les années 70, 60 quelque chose. 71, 72. La maison de mon frère, 72. 71. E mangiava C'est Francine. l'Olmo théâtral, non? La Strada di Lugo, c'est le premier. 71. Je dis 71. Ouais. Allez, dite mica 71. 71, perché si parla di reacquisti degli anni 70. Il disco era Misibar e Rio di Domani e è uscito in 1975. On y était presque. Allora, avete quanto 60 punti, ma sono sempre in testa con 120 punti. Abbiamo imparato certe cose stasera e continuiamo e giochiamo a Usciapacapo. Allora, Usciapacapo, patruolo, 4 indizi, a un primo indizio, date un'idea, Picchetti, fate una proposta.
trovate a un indizio, 60 punti. E poi dopo facciamo 10 punti a ogni indizio. Ma potete fare le vostre proposte e non perdete nulla. Dunque, se avete un'idea, avremo un indizio o un secondo. Picchia di burro, primo indizio, Angu Patrizia. Allora, mi piace a fare un buzz. Ho principiato a magari a un club med che aiutava al sporting. Ma non ne manca appena per questa che tengo gara a Bastia. Oui, oui. Club Med, c'est pas la gaffe que c'est le Club Med. Quelqu'un qui aime faire le buzz. Il a commencé au Club Med. Pas la gaffe. Qui était le sporting, mais ça ne l'a pas incité à porter Bastia dans son cœur. La gaffe. Allez, un altro indizio pa 50 punti. Io sono un specialista di un sport con la mai ammaestrato. e questa è ciò che dispiace a gente. Spécialiste d'un sport que je n'ai jamais maîtrisé, je crois que c'est ce qui énerve le plus les gens à mon sujet. Insieme a Pierre Ménès, Par chi Pierre Ménès? perché a lui non mi piace mica assai lo Sporting. Ah bon? Et au Club Med, Pierre Ménès. Faccio un no? geo au Club Perché Med. no? Perché no, perché mica. Chi li pensate voi? On Si hésitait tiene, entre deux. Entre deux. Si tiene, Pierre Ménès. Stai a radio, di Pierre Ménès. Allora, Dieberghi sono assai ambigui, sarà Bortigo a Corsica, soprattutto Sporting, perché è capace di vendere Jean-Louis Lega, ma fa falare un'altra banda. Dunque Menez ha cominciato a un Club Med, ha finito come commentatore sportivo e non è mica apprezzato da tutti, soprattutto in Corsica mi pare. Dunque ecco, forse mi sente qualcosa? No? No. Non da sente bomba. Tutto è uno. Io ho detto tutto, non ti menese, non vengo mica gioco poeria e di più. Avete preso 100 punti in partita, Brai, Puletti Sciacamana, Ivan Calari, ma i nostri sabientoni stasera tornano, un po' su lì. La Liga Corsa di handball con 170 punti. Allez, regali, pas tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogas a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco, torna una bella partita, ringraziamo le due squadre di stasera e il pubblico di noi. E ben intesa messa piantone a me, Patrizia, Catacega. Venite a giocare con noi, sapientoni.tv. Da qui una stundetta l'informazione, non ta via Stella e noi ci ritroveremo da qui a poco. Allora, ciao.